Verona sicuramente ha una caratteristica di essere globale e locale. La storia di Verona, soprattutto negli ultimi 100 anni, è una storia di forte radicamento di quelle che sono le attività produttive legate al comparto agroalimentare, ma anche di una storia importante nell'ambito turistico e artistico. Quindi valorizzazione del territorio è un po' il DNA di Verona, avendo anche la fortuna di essere una città monumentale e, ricordiamolo, riconosciuta dall'UNESCO. Quindi il progetto To Be Verona lo vedo come un progetto importante, forse anche innovativo, proprio perché mette in relazione quelle che sono le peculiarità, le eccellenze, gli attori e le specificità di questo territorio. Innovazione è una parola ormai direi molto utilizzata. Per un territorio come Verona sicuramente un percorso innovativo sarebbe quello di prendere consapevolezza dei propri patrimoni e un altro termine molto oggi dico in voga che è sharing, cioè la condivisione di questo. Ecco. Se noi uniamo consapevolezza e condivisione dei patrimoni e delle potenzialità, per Verona direi che è un processo potrebbe essere un processo di forte innovazione. Verona ha delle peculiarità sul materiale, cioè quindi sulla storia materiale della propria città, gli edifici, come dicevamo, patrimoni materiali, e sull'immateriale penso tutta l'economia che sviluppa, piuttosto che anche la straordinaria capacità che ha sul sociale e non ultimo sui patrimoni artistici, quindi dal teatro al cinema alle gallerie d'arte. Questo poi è riconducibile anche al progetto nostro del Toccati, Festival Internazionale Giochi in Strada, che il gioco è un elemento che unisce, che crea relazione, quindi condividere attraverso una valorizzazione dei territori.